Simone e Marilina da incubo a Money Road stanno facendo praticamente quello che vogliono con i soldi, spendono a destra e a manca come e quando vogliono e il gruppo incredibilmente non dice nulla e addirittura le nomina guide una dopo l'altra. Prima di entrare nel merito del discorso vi ricordo, qualora avesse piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari di lasciare un like proprio a questo video. Come dicevo, Simona e Marilina a Money Road stanno facendo come vogliono, spendono e spandono a destra e a manca, nessuno dice niente a loro, o quantomeno non in maniera così aggressiva come invece è stato fatto con Chiara, perché Chiara appena è tornata dal catamarano, per il quale aveva speso 20.000 euro, è quella che ha speso di più finora, ok, però non aveva speso i soldi per nient'altro fino a quel momento. Come avevo detto la scorsa volta, una gita in catamarano credo che comunque costi parecchio a prescindere, anche se i prezzi sono pompati a Money Road, mentre prendere al supermercato determinati prodotti a prezzi centuplicati, quando magari se ne può fare anche a meno di alcuni, soprattutto se ci si trova nella giungla, oppure magari di una messa in piega. Andare al parrucchiere nella giungla dopo che hai fatto un trekking e prima di farne altri. Quindi ancora più senza senso farsi la messa in piega nella giungla solo per il gusto di spendere. Questo ovviamente è riferito a Simona, ma Marilina ha fatto la stessa cosa, anzi forse Marilina sotto sotto è anche peggio di Simona in un certo senso, perché Marilina agisce più dietro le quinte. Simona è molto più diretta, ha una linea di gioco molto chiara, quello che vuole dire dice, quello che non vuole dire non lo dice ed è legittimo perché comunque lo consente il gioco, eh. Se tu spendi qualcosa o comunque accetti una determinata tentazione e hai la possibilità di non dirlo, io penso che alla fine sia giusto farlo, fa il suo gioco. Il problema è un altro, ed è riconducibile sempre a Chiara, cioè che Chiara, l'ha detto lei, l'ha centrato perfettamente il punto. Chiara viene attaccata per qualsiasi cosa faccia. All'inizio non spendeva nulla e veniva attaccata per quel motivo. Era un po' emarginata dal gruppo perché lei era quella che cercava di non spendere nulla, gli altri invece le tentazioni se le concedevano. Adesso recupera tutto in un botto, concedendosi una tentazione che lei voleva e tra l'altro facendo un'offerta a busta chiusa non sapendo cosa avrebbero puntato gli altri ed era legittimo pensare che si potesse arrivare anche alla cifra che ha puntato lei, ovvero 20.000 euro, lì viene attaccata, è stata cerchiata da tutti quanti. Poi per carità le tensioni si sono smorzate, probabilmente la tensione del momento, però mi sembra un po' troppo esagerato e troppo aggressivo, perché lo stesso atteggiamento io non l'ho visto nei confronti di Simona e Marilina, che anziché essere, non dico attaccate dal gruppo, perché non devono essere attaccate, ma comunque criticate anche dagli altri per delle scelte che fanno, loro con prepotenza, soprattutto Simona in questo caso, con prepotenza, perché io questo è quello che percepisco dalla TV, lei con prepotenza va ad imporsi sugli altri e addirittura cerca anche un po' di controllarli, di manipolarli, perché fondamentalmente al supermercato c'era una metà che voleva spendere quello che voleva spendere lei per prendere determinati prodotti, altri che invece non volevano, volevano comunque contenere i costi. E alla fine chi ha avuto la meglio? Simona, perché si è imposta con prepotenza rispetto agli altri, alla fine, perché lei ha detto a me serve questo, non ha fatto un discorso di gruppo per il supermercato. Credo che fosse il balsamo, se non sbaglio, o comunque qualche prodotto per i capelli. Lei ne aveva bisogno, l'ha preso per se stessa, non l'ha preso per gli altri. Ha detto a me serve e lo prendo. Invece lì si dovrebbe ragionare di gruppo, almeno in quel contesto, almeno quando vai a fare una spesa di gruppo, oppure si può fare che ognuno si prende un qualcosa a scelta, si poteva fare, e lei sceglieva quello lì. E poi magari si faceva anche la spesa di gruppo, tanto comunque mi sembra che quest'anno con i soldi non vadino a spese, stanno spendendo veramente, veramente tanto. E credo che non sia un caso che la tentazione per ricaricare il montepremi sia stata così banale come resistere ad un gelato. Per carità, sei nella giungla e non lo mangi magari anche da tanto tempo, però onestamente avere sì il gelato a pochi centimetri dal naso, per me resistere per un paio di minuti non è proprio impossibile. Ci sono altre tentazioni o altre prove che sono sicuramente molto più complicate e magari neanche dipendono direttamente da te. Chiusa parentesi, torno su Simone e su Marilina, che
anziché essere criticate, cosa che finora hanno fatto praticamente soltanto Chiara e Adele e anche Meriem, per il resto poco o nulla, insomma. Io, ripeto, non è che chiedo lo scontro con loro, anche perché sarebbe secondo me inutile. Sarebbe come andare contro un muro di gomma con Marilina e con Simona, perché tanto loro hanno la loro linea e la proseguono, però questo è menefreghismo dal mio punto di vista. Il loro è menefreghismo. Per esempio, si poteva ricaricare il montepremi di 6.000 euro, Simona invece non aveva interesse nel ricaricarlo e non l'ha fatto. Non l'ha fatto perché voleva cedere a quella tentazione, voleva capire quale fosse la tentazione. Era una tentazione clamorosa con la villa di Borghese che cucinava per loro, assolutamente, però uno, lei non lo sapeva, due, da guida, visto che spendi il doppio, in teoria la cosa più logica da fare sarebbe quella di tirarsi indietro e di mandare un altro, che in quel caso era o Luana o Roberto. Invece lei, anche lì, ha fatto una scelta egoista, è rimasta lei e si è andata a godere la tentazione. Ripeto, sono scelte legittime, come dice Caressa, il motto del programma, qui non ci sono giudizi, sono soltanto scelte e conseguenze. Però all'interno del programma ci sono scelte e conseguenze. Per chi guarda dall'esterno è inevitabile commentare e onestamente il percorso di Marilina e di Simona, per quanto siano personaggi fondamentali all'interno del programma, perché ti danno il contraddittorio, ti permettono di vedere un'altra faccia della medaglia, però bisogna dire che è anche la faccia della medaglia che a me non piace per niente, perché per come si stanno comportando non mi stanno piacendo e io immagino che come si comportano lì facciano più o meno anche fuori. Almeno Simona l'ha ammesso chiaramente che lei è una che spende parecchio. Il problema è che quando sei a casa tua fai come vuoi, lì il montepremi è di tutti e non è di nessuno, vero? Però secondo me un minimo di spirito comune ci dovrebbe essere e a me fa ridere molto il fatto che lei abbia attaccato Chiara, così come Marilina, per i 20.000 euro spesi perché hanno dato una mazzata al montepremi. Io posso capire Luana che la critica perché Luana comunque è stata più contenuta, ha fatto anche lei delle spese ma sicuramente molto più contenute e irrisorie rispetto a Simona e a Marilina. Simona e Marilina hanno criticato Chiara, come ho già detto l'altra volta, semplicemente perché loro non hanno ottenuto il catamarano. Tanto sappiamo già come sarebbe andato a finire se lo fosse aggiudicato una di loro due, ovvero che una avrebbe portato l'altra. Mi sembra abbastanza scontato. Il problema per loro era semplicemente non essere riusciti a giudicarselo, non essere state loro a fare l'offerta più alta per prenderselo, perché se loro avessero offerto, come hanno fatto 10.000, ma anche 15.000, nessuno avrebbe detto nulla a loro. E questo mi sembra evidente anche dal fatto che per ripicca un po' nei confronti di Chiara abbiano eletto prima Simona come guida e poi Marilina, due che in teoria non hanno le caratteristiche giuste per fare la guida. Dal mio punto di vista, per il trekking sono sempre dietro, nelle retrovie sono ultime. Onestamente io non le vedo come leader del gruppo per fare da guida. Leader a livello caratteriale Simona sicuramente può esserlo e lo ha dimostrato. Anzi, probabilmente già lo è, perché, ripeto, sta secondo me un po' manipolando e tessendo le fila da dietro. Però nominarle come guide non ha molto senso. Poi quantomeno Simona non ha prelevato dal bancomat e aveva già dei soldi tra l'altro sul suo conto corrente, quindi gli andava anche abbastanza di lusso. Mentre dall'altra parte Marilina è andata a prelevare e guarda caso ha messo il punto interrogativo perché l'altra volta Adele aveva prelevato 7.500 grazie al punto interrogativo. Questa volta invece gli è andata malissimo e ha prelevato soltanto 100 euro e onestamente io lì ho goduto veramente perché lei voleva andare a prelevare di più, sperava che le uscisse una cifra più alta o quantomeno, insomma, che non si discostasse troppo da quelle già presenti, indicate, e invece è rimasta fregata perché ha prelevato soltanto 100 euro, che per quanto riguarda quel gioco sono veramente irrisori, dato che puoi ambire minimo in quel contesto a 5.000 per quanto riguarda l'ATM. Adesso Marilina ce la ritroviamo come guida, sono molto curioso di vedere che cosa farà perché penso che come Simona non si farà molti problemi nel cedere alle tentazioni. Molto interessante lo scenario finale che praticamente ha fatto un po' scoprire gli altarini, dato che Simona sembrava che non avesse prelevato mai, che aveva anche detto di non aver accettato l'assegno, cosa che secondo me poteva anche tranquillamente dire, soprattutto perché non dipendeva soltanto da lei, perché se devi coprirti solo tu una bugia o comunque un qualcosa che vuoi nascondere, puoi riuscirlo a fare bene. Quando ci entrano di mezzo anche gli altri, in questo caso c'è Marilina,
va un po' male, perché Marilina ha dato il raddoppio del montepremi a Simona, gli altri sapevano che Simona aveva 0 e adesso hanno incominciato a sospettare qualcosa. Io spero che si sveglino un attimo e che capiscano effettivamente che Simona aveva già qualcosa sul conto e che adesso l'ha anche raddoppiato. Poi non possono sapere quanto sia, però potrebbe essere quello dell'ATM, quindi magari ha preso 5.000 e adesso ne ha 10, quando invece la realtà dei fatti è che ne aveva 2.000 per l'assegno che aveva accettato e adesso ne ha 4.000. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Fortinet. Ciao a tutti.